Siamo arrivati a raccontare una storia che abbiamo fatto nostra Michetti invece è un dipinto quale nome è la figlia di Orio Questo dipinto raffigura una ragazza in una piazza di Tocco, una bellissima ragazza che corre lungo la piazza e ci sono varie persone che sono lì a guardarla In realtà dovete sapere che è il mio nonno A me ha così tanto quel dipinto che ne comprò altri tre e li dono ai figli Possiamo dire quindi che quando ho memoria tutti i giorni della mia vita che è stato in casa mia o in casa dei miei zii io ho sempre visto questo dipinto Il dipinto di questa ragazza di Tocco Bella E poi le ho avuto la piazza Questa ricordo storiale è per dirvi che a me piace di vedere che in realtà Balla era nella mia vita, forse già prima che nascessi Era un mio dovere soltanto incontrarla Io ora lei E farò tentato Grazie mille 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 La tesi e nel mio bacio Ma soprattutto mi ricordo l'ispressione di Paola quando mi hai confidato e l'avete conosciuto Ti ha definito particolare Particolare alto Ricordo che è stato esattamente perché mi diceva questo che ho visto la sua relazionalità a regla meglio su tutta la sua colossale relazionalità. Mai visto una parola così. E forse per questo il fondo Roberto mi ha chiesto di ricambi una poesia, tra tutte ne ha colpito l'una che dice così. E' assoluto, dice la ragione. Non è altro che dolore, dice la paura. E' ridicolo, dice l'orgoglio. E' appuntato, dice la prudenza. E' impossibile, dice l'esperienza. E' quello che è, dice l'amore. Ammetto che speravo che esistessi una, da titolo Gaia Opa, con quella patina che sarebbe stata perfetta per l'occasione. Ma Eric Freud ha deciso di prendere un'altra decisione. Il punto è che l'amore è quello che è. E voi due insieme fate uscire fuori la parte più profonda l'una dell'altra. Penso che la più grande forza che avete sia che riuscire a migliorare lui, cosa che è difficilissima. E sarò che presenta per sempre. Un augurio di cuore e di con te. Un augurio di cuore e di con te. Un augurio di cuore e di con te.